Musica Non si senti tutta la valle In bomba Non c'è niente quella valle Non sono grandissimi Forza ragazzi Dai eh Forza Non c'è neanche uno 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 Dai, dai, dai! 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 Dai, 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 dai! bravo guardi freddo ciume tiau tiau e dai go qua gol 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 dai dai Grazie a tutti. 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 Grazie. e poi vado eh Ciao. Pronto Lome? Ce l'hai, ce l'hai, ce l'hai. No. Giocare, giocare, giocare. Tirare il pallone. Dai. Forza ragazzi. Dai che arriva adesso. Occhio Jake che arriva eh. Dai che arriva, pronto io eh. Occhio Brando, occhio Brando. Vai Jake. Vai Jake. Vai Jake. Vai Jake. Vai Jake. Chiamala, chiamala. Carti è tutto, carti è tutto. Chica. Si, la dove ha lanciato... Dai Jake. Stratta Lome, stratta Lome, stratta Lome. Dai, dai. Tira. Dai ragazzi. 200, 100, 91, 75, 0. Dai, dai, dai. Dai, dai. Dai, dai. Vai, dai, dai. Dai Jake, va bene, dai. Forza, dai, forza. Dai, su. Dai, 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 dai. Dai, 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 dai. Uh. Vai, brava. Accelera un attimo. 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 Tra, willingly. Attimo. Sì, è tutto bene, è tutto bene, è tutto bene. Sì, è tutto bene, è tutto bene. Sì, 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 è tutto bene. è tutto bene. Sì, è tutto bene. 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 Sì, è tutto bene. è tutto bene. Sì, è tutto bene. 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 per quanto si fa la terra come noi eriscutti perché noi ci sono sicuri non ci sono sicuri non ci sono sicuri per la terra se noi fa la terra un po' di giro non è che va bene vai di piano vai di piano bella, bella vai, vai dai, dai, dai dai, dai dai, dai dai, dai e io in origini ispiraci ispirasi ispirasi dai vai jack dai dai facci dai Kristin fallo chiamallo ciamallo non mollare forza l'ecco dai ragazzi su Jack liberati liberati subito via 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 bravo ma che c'era lì dentro mettila mettila bella Brando Brando è sempre lì sempre lì pronto pronto che sei solo pronto che sei solo pronto chi parla gira gira vai Jack vai bravo Jack bravo bravo dai coppia c'è sotto lo voglio controlli che hai detto davanti di un'arrivo e tutti i dottori dai senza paura vai Jack liberati vai eccolo eccolo bravi ragazzi forza lecco dai ragazzi dai finita dai ragazzi dai ragazzi mi sono riscaldato ciao forza lei rossa che chiacchierano troppo si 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 ma è bello è la nostra puntata dai su rossa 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 basta chiacchierare e dove si è andata bella 73 euro pieno della panda ho fatto 100 no li metto l'acqua prendo la posizione che c'è buca di realtà e tanto per il pieno del panno quanti litri c'era studenti? ma no ma perché costa? 2,30 litri 0 ancora? 2,30 litri 0 ancora? 2,30 litri un po' da 2,30 litri di bambino Grazie Oh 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 Dai, concentrati Porta sul tetto Deve uscire tutta, amico Quelle va fuori Oh Oh! Grazie. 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 Due cose calentate. La cazza libera. Sì, le siamo un po' facciole. Ecco la. Bello. Bella. Grande otto. Grazie. bravo Zizi bello, bello, bello vai Lobo vai mandalo, mandalo, mandalo bravo Zizi bravo Zizi bravo Zizi bravo Zizi facebook vado America è crescendo come hai detto vado è la corsa Siamo arrivati da lontano, ci arriviamo dopo! Vai, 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 Rikki! Vai, vai, Rikki, vai, fai il numero! Figa! Scarta tutti! Scarta tutti! Si deve svegliare un po'! La corsa, Adella! Dai adesso! Sì! Adesso! Viene, Adella, così! Viene! Non si può fare... ...la corsa! Che bravo, di me! Non hai l'idea! Ma non è facile, non lo fanno bene, non lo fanno bene. Non lo fanno bene, non lo fanno bene. Non lo fanno bene, non lo fanno bene. Azzassamo! Andiamo! è andato bene vai cattà vai cattà vai cattà dai maffo dai maffo dai vicky alla carica vicky alla carica vicky alla carica vicky alla carica v报o vicky alla carica Giocala! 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 Dai che non vada da nessuna parte! Dai! Chiari? 3 0 1 2 1 3 4 5 15 5 15 ne facciamo sette fino ai giaulimento sconto occhio Ricchi che arriva vai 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 qui che fuori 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 Concentrati, concentrati Concentrati, concentrati Concentrati, concentrati Concentrati, concentrati Quanto è? Un 2, 0? Sì Ci vuole un macino Vai Tilippo, gira, Tilippo Eccolo, eccolo Vai, vai, vai Vai, vai Bebe Davide Sì Ma Laura Alla sola E' la seconda E' la seconda Vensi Dai, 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 crì Dai, crì, prova Che vuole? Davide Altalecco! Mira la porta! Assuncina! Quello dell'unico! Assuncina! Mi ha detto il mio numero perché avevo preparato la cosa mi ha lasciato una meraviglia bravo bravo vai vai non c'è io vengo a guardare non c'è ma io vado per andare non c'è Faici a faici a faici a faici a faici Faici a faici Faici a faici a faici a faici a faici Faici a faici a faici Faici a faici Faici a faici a faici Faici a faici a faici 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 dai Romeo, bravo Romeo due scappe due sferle, due scappe due scappe dai Giacomo, dai arriva Gen, arriva Gen bravo dai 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 Giacomo dai Giacomo dai Luca dai Luca bravo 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 fuori Giacomo bravo fuori Giacomo bravo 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 dai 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 из fine dai dai Ora aspetta, rome, rome, rome! Che cosa che arriva? Gira, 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 boss! Gira, gira! I pochi, te lori! E l'ho saputa di sariana! Erano in 2 qua eh! Grazie a tutti. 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 Bravo. Grazie a tutti. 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 Bravo. , grazie a tutti. Grazie a tutti. , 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 a tutti.